Fogli bianchi, prestati all'aria, figli del caso persi nell'oggi, alla ricerca d'un domani tra savane e ciminiere del benessere. In principio era la dama, bianchi contro neri, passi quadrati ben scanditi, senza coscienza d'essere pedine, correre dall'altra parte, sovrastare gli ostacoli, fiutare la preda, diventare inattaccabili, feroci. Oggi il gioco è cambiato, alleviamo maschere per nutrire linee di confine, su rotte prestabilite. Ogni mossa è studiata, parte di una strategia nascosta, celata. La regola base, invece, mi è chiara. La divisione. Origine. Ruolo. Colore. Ogni spostamento è schedato. Ogni apparenza è inganno. Ogni tattica è storia. Ogni perdita è un danno collaterale. Io rispondo agli ordini e fingo ad esistere per potermi vestire d'una sola casella. Chi sono io? Sono la torre. Arrocco. Osservo. Attacco. Ogni volta che conquisto l'altra riva, gioco con l'immaginazione e abbraccio il mare, mio complice, nel dipingere un mondo senza pedine né confini disegnati. Un mondo dov'è la diversità e unione non minaccia. Dove bianco e nero sono le sfumature di un quadro, la scacchiera una cornice. È lì che vedo l'armonia tra noi e il caos. Ed il viaggio dei colori ricopre la follia. Grazie a tutti. Grazie a tutti.